Allora. Sulla piazza di una città la gente guardava con ammirazione un gorilla portato là dagli zingari d'un baraccone. Con poco senso del pudore le comari di quel rione contemplavano l'animale, non dico come, non dico dove, attenta al gorilla. D'improvviso la grossa gabbia dove viveva l'animale s'aprì di scatto, non so perché. Forse l'avevano chiusa male. La bestia uscendo fuori di là disse: quest'oggi me la levo. Parlava della verginità di cui ancora viveva schiava. Attenta al gorilla. Il padrone si mise a urlare: il mio gorilla, fate attenzione, non ha veduto mai una scimmia, potrebbe fare confusione. Tutti presenti a questo punto fuggirono in ogni direzione, anche le donne dimostrando la differenza fra idea e azione. Attenta al gorilla. Di fretta, di qua di là con grande foga, s'attardano solo una vecchietta, un giovane giudice con la toga, visto che gli altri avevano squagliato, il quadrumane accelerò, e sulla vecchia e sul magistrato, con quattro salti si portò, attenti al gorilla. Pensando alla vecchia che fosse ancora desiderata, sarebbe cosa quanto strana e più che altro non sperata che mi si prenda per una scimmia. Pensava il giudice col fiato corto: non è possibile, questo è sicuro. Il seguito prova che aveva torto. Attenta al gorilla. Se qualcuno di voi dovesse, costretto con le spalle al muro, violare sua scelta sarei sicuro, ma se dal caso che il gorilla, considerato un grandioso fusto, da chi l'ha provato però non brilla, né per lo spirito né per il gusto, attento al si dirige sul magistrato, l'occhio abbafforte per un orecchio e lo trascina in mezzo a un prato. Quello che avvenne fra l'erba alta non posso dirlo per intero, ma lo spettacolo fu avvincente, la sospensione. Ci fu davvero, attenti al gorilla. Dirò soltanto che sul più bello dello spiacevole cupodramma piangeva il giudice con un cappello, negli intervalli gridava mamma come quel tale che un giorno prima, come ad un pollo, con una sentenza un po' originale, aveva fatto tagliare il collo. Attento al gorilla.